di lacrime pure stasera mi parla di te. I tuoi momenti passati insieme incredibile. Mentre ti penso nello specchio ti vedo piangere. Gentile pubblico, ciao a tutti. Questa sera l'organizzazione della Prologo ha deciso di chiamare noi per questa festa della Puenta. Io sono Paul Enda e i Polendoni. Questa sera ci hanno chiamato da Bolzano Calla. C'è sta un cuore mio che dice ma ne vedete scordato tutto dentro. Oh Vesuvio, una certa emozione, ma tutto per te. eppure letto no. Comunque questa sera, visto che si parla un po' della terra nostra, almeno della terra mia di Napoli, abbiamo cercato di avere un po' di fresco, così potevate portarvi il golfo. Chi sta? Ve la regalo a voi, signori! Ve la regalo a voi, gentilissimo pubblico! Paul Enta e i Polendoni! Anche perché sarà 24 anni che siamo qua e adesso se mi potevo permettere anche di fare canzoni in dialetto veneto. E ancora cominciamo però. L'unica cosa che vi volevo dire, signori, è che L'animo del cuore, il tuo cuore, come una nuvola copre il sole, tu puoi ricordati tu, ti alleppi il cuore malato. questa canzone la voglio dedicare alla Camorra di Scampia, che è una mia grandissima amica. Alla camorra di Lorreioe. Il clan dei Busato. Ah, un clan dei Busato dell'Oreio. E alla mano del Brentone. La mana del Brentone. Controtersisti. Busato. Camorra contro terzisti. I fanavori su commissione. Sfalcio, omicidi e via. Detto questo, vi avverto già che la serata non avrà un grandissimo ritmo perché è una nostra personalissima dedica a questa sagra, quindi la serata sarà un po' lenta. Simbistante. La prima canzone è una canzone che abbiamo scritto pensando... Calma Matteo, con calma. Piano. La prima... C'è tempo. Una canzone 2 ore. Inizia con calma. La prima canzone, che sarà anche l'ultima della serata, è una canzone che abbiamo scritto pensando Troppo Vesuvio. a un nostro carissimo amico che è latitante, che è stato accusato ingiustamente di aver la colpa, e questa canzone te la dedichiamo. Bruna, noi siamo con te. Sì. Bruna, tu non hai fatto niente. Oh, che veloce, buon calma. Piano, piano, Paolino, te rimma tutta la sera, va buono.
negrette e tartuffe. Aumentano le tasse, l'avrà fatto qualcuno. È bruna, è stata bruna. E di questa crisi non ne ha colpa nessuno. Bruna, ti dai a bruna. Adesso che è sparito buco nell'ozono. Bruna, ma che dire a Bruna? L'immondizia in casa. C'è stato un amico mio che fa con l'immondizia certe cose che è meraviglioso. C'è sempre più bisogno di dar la colpa a qualcuno. Ascolta il mio consiglio tu. Balla Bruna. Chi ha rotto vetro? Stata Bruna. E scappa in seto. Bruna. Che si infortuni verdi. Sei stata Bruna. E frigo in macchina. Bruna. Chi segue che sia. Bruna. Solea che cria. Cosa ti deisse? No, qua tu Matteo. Oh, versa caisse. No, pure, no, oh, cesto da picnic me l'ha rubato qualcuno. È stata bruna. Lo scappetto alla suora lo avrà fatto qualcuno. È bruna. Sei stata bruna. La gente più per bene non va più a scampiare. Brono, della tua Brono. Si fa ricoverare in stato di stressatezza. Bruna, guardi a Bruna. C'ha sempre più bisogno di dar la colpa a qualcuno. Ascolta il mio consiglio tu. Balla Bruna. Con calma, con calma. Chi ha rotto vetro? E scarpe in seto. Chi si porta i vertici? Prego in macchina. Chi segue che sia? Tu sulle che crida. Non fatto un martello. Un dito cuero. Volevo dire la cuero. Chi ha detto? Hanno sono state mie Oggi ho visto niente. Io credo. Mico è l'Atica oggi. Io credo sia stato Cira. Conosce la Cira? Ciro farmacista del Sant'Ambrogio. Cira farmacista Sant'Ambrogio. Ciro di Pietro. Di dietro. Ci sta Ciro di Pietra. Cira. È stato Cira. Sei stato Bruno. E asa Bruno. Che si portano i vertici. Sei stato Bruno. E frigo in macchina. E asa Bruno. Chi sei quello che sia. Sei stato Bruno. Non so lei che crea. Cosa che anche quello. Non cado il Matteo. Penso che culo. Che è dito culo. Volevo dire Grazie, ciao, ciao a tutti, ciao, ciao. Grazie. Grazie mille. sono passate 2 ore. Ciao. Ciao amici come Vesuvio. Come direbbero al mio paese, cantissimi. Hai i mezzi pugliesi? Al mio paese in mezzo. Sì. Tengo un promemoria da fare a nome dell'organizzazione.